video what's good everyone benvenuti nel mio canale questo mauro che vi parla e oggi oggi andrò a reagire a una di quelle non è canzone sono 64 bars di red bull una di quelle suggestioni che mi sono state fatte agli inizi proprio quando avevo iniziato a reagire al rap italiano questa ero una delle prime che dovevo reagire non l'ho mai fatta quindi della serie le faccio tutte eccoci qui basta appazientare un poco sei mesi dopo ci sono sei mesi dopo ci sono quindi andiamo a vederci questo 64 bars di tani file mi scegli chi giro in cano solo camo cocco niente giro in mano prima il verde mo gelato però sempre cuore gelato ho lottato sono rinato ops giganti ops tu nano fra one day vado quindi hey piadro prima basso ramo ora basso il radio siamo i dei bevili mille serate sto a circo ma beverly siamo diversi da quelli menosi in giro tu fermaci chiedici una canna grossa gigante per farla ne ho dovute attaccare 16 abbiamo cose più nuove di tutti si poggia la tutta di 10 faccio su sulla giacca faccio tu se li attacca sono su quella macchina tu giù che flow mamma mia mamma mia mi spacca mi spacca mi spacca mi spaccano queste cose innovative mi spaccano queste cose innovative e sto beat è una bomba il beat è una cosa che mamma mia che roba è sto beat con i plastica ora di ginnastica il tuo culo mangia tutto però mai la lingua che la mastica prendo casa damson ah te ne hai bene la red bull ho detto fanculo la ho fatto disco d'oro poi da portone onesto e ho rifatto disco d'oro tutto molto pratico è arrivato il platino dopo quello doppio mi sento tutto carico ma c'è della gang ma c'è della gang ripetilo ancora ma c'è della gang cambiamo lo slang si siamo la fem più unita d'italia adesso è un trend noi noi rispettiamo la gente che c'era la gente che c'è vengo da libro quadri da lì vengo da un libro tipo il davi sono una medusa in mare prova ad attaccarmi io resto tranquillo sto in cili intanto il costume fra con la medusa versace che confonde tutte a colpirmi sono qua da red bull non ci sei tu né tu il distacco è netto sono le sue boobs il suo petto è un plettro hai fatto un dispetto bravo hai parlato in distretto cane c'è l'unista stretto io voglio l'universo che è la foto della lista ora si ci fanno entrare non sei buono a fare rissa infatti giri con le lame dentro il palmo c'è la mista troppo grossa per rollare lei è sveglia con la testa però anche nell'orale strade giorno sono bui sì bello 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 Tu hai solo puttane, ti passano tifo Sono fatto come dentro al camerino Non sei il tipo suo, sei il suo damerino Porti acqua, si fra sei il suo cammellino I miei vanno in giro la bandana da bandito Fra è ok, però non puntarli addosso al dito Lavorato per pagarmi ogni tracco video Ogni sforzo è ripagato, ma mi sento vivo Sentito una scocca Anche se la sveglia rotta Farò tipo zona morta Oh mio Dio, ma quante volte cambia sto beat È una bomba Oh mio Dio, ma che aga strage Oh mio Dio Adesso io non li conosco, i beatmakers Però questo deve essere uno dei migliori in Italia Ma che bomba è sto beat Uuuu, Zabuzano Non sta per arrivare Dentro ho messo tutto quanto come le puntate Hanno visto due capelli colorati e si sono cagati addosso come avesse abbandonato Però dopo qualche mese mi hanno visto sopra il palco e si sono ricreduti perché hanno visto che lo spacco Il mio flow frate è un pompa del nonno Tu fai pompa del nonno Io che mi tingevo il foglio d'odio Dopo ho smesso Ora ho fatto entrambi Voglio solo un cuore nuovo Nuovo disco Odio nuovo Mamma mia che bomba Mamma mia che bomba Adesso capisco Adesso capisco perché mi hanno detto di reagirci tante volte Sei mesi dopo Here we are Mamma mia Mamma mia Mamma mia Continua a stare in piedi il putta purtroppo Anche se questa Me li dava di buttarlo giù Però Una bomba Una bomba Dobbiamo farli questi 64 bars Ce ne stanno parecchi Magari li facciamo combinati due alla volta Dai visto che sono parecchio corti Non lo so Vedete voi Vedete voi Ditemi quali altri 64 bars fare Dobbiamo anche finire il real talk Ce ne abbiamo ancora qualcuno da fare Non troppi però Li ho fatti quasi tutti Qualcuno ne manca ancora Quindi scrivete nei commenti Canzoni Real talk 64 bars Qualunque cosa Qui cerchiamo di reagire a tutti quanti Ho perso troppo tempo No vabbè dai Comunque fin sai Continuerò a farli Continuerò sempre A reagire a finché non li ho fatti tutti Che Non succederà mai Eh vabbè dai Comunque spero che vi sia piaciuto Anche voi A me ha spaccato il putto Soprattutto il beat Il suo flow Pazzesco Pazzesco L'ha cavalcato come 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 se fosse stato All'ippodromo Come se fosse stato Un pantino all'ippodromo Questo beat Mamma mia Che bomba E quanto ha spaccato E niente ragazzi Mettete un like al video Condividetelo con i vostri amici E non dimenticatevi Di iscrivervi al canale Attivando le notifiche E ci vediamo Alla prossima Bella Alla prossima Alla prossima Alla prossima